Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. Acquisti di cocaina con pagamenti online e quanto ritieni di aver accertato la DIA di Bari, che all'alba ha arrestato 10 persone. Le indagini, durate oltre un anno, hanno permesso di scoprire una banda di spacciatori con base a Cerignola e Canosa di Puglia, che agiva su tutto il territorio nazionale. La droga veniva pagata mediante PayPal o vaglia postale online, sequestrata cocaina proveniente dalla Calabria e destinata alla Puglia e al centro Italia. C'è anche una bambina, AM, in prognosi riservata, tra i feriti dell'incidente che ieri sera a Strongoli ha provocato la morte di una donna e il ferimento di altre 5 persone. Nello scontro tra una Y 10 e una Fiat Punto è morta Maria Cannata di Strongoli Marina, che viaggiava sull'automobile guidata dal marito, il 70enne Francesco Spina. La donna è morta sul colpo, mentre i feriti, non in gravi condizioni, sono stati trasportati da 118 all'ospedale di Crotone. Le indagini sono condotte dalla polizia stradale. Peggio della confisca dei beni non ce n'è. Riprendendo le parole intercettate tra alcuni mafiosi in carcere, Giuseppe Pignatone, procuratore della Repubblica di Reggio Calabria, ha tenuto ieri pomeriggio all'Università Magna Grecia di Catanzaro un seminario sulla confisca antimafia. L'aggressione patrimoniale, ha detto Pignatone, è strategica nella lotta all''ndrangheta, perché le organizzazioni mafiose esistono per arricchirsi. Occorre liberare la Calabria dal gioco del racket, a provarci una rete di 58 associazioni unitesi per dire no al pizzo. A promuovere l'iniziativa, che si è svolta nell'Auditorium San Paolo a Reggio Calabria, l'Associazione Libera, rappresentata dal suo fondatore Don Luigi Ciotti. Quest'ultimo ha esortato i partecipanti a non abbandonare alla solitudine le vittime delle estorsioni, ma aiutarle a liberarsi, ad unire ciò che l''ndrangheta con le sue azioni tenta di dividere. Sulle vetrine dei negozi che si ribellano al pizzo ci sarà un adesivo con scritto Reggio Libera Reggio. Il presidente della provincia di Catanzaro, Vandaferro, ha consegnato ieri una medaglia d'oro alla memoria ai familiari di Francesco Smeraldi, cantoniere di Gagliato morto in un incidente stradale il 14 marzo scorso. Ricordando Francesco, il presidente della provincia lo ha descritto come un uomo che ha lavorato sempre con passione e dedizione e soprattutto con onestà. La medaglia è stata consegnata alla vedova di Smeraldi, Barbara Barbuto, alla presenza dei figli Achille, Teresa e Vincenzo. Un centro di prima accoglienza per donne e bambini vittime di violenza in un bene confiscato alla criminalità organizzata è quanto presentato ieri dalla provincia di Reggio Calabria. La casa di nonna Edith nasce in un appartamento di 120 metri quadrati situato a Catona e sarà attivato nel momento in cui si stilerà un protocollo operativo tra tutti gli enti coinvolti. Unico in città nel suo genere, il centro prevede inoltre assistenza sanitaria e interventi mirati dal punto di vista psicosociale. Ha fatto i salti mortali, ma alla fine il circo Embel Riva ha ottenuto l'autorizzazione del comune di Crotone di restare in città, non più in via Mazzini, ma in via Cutro. Arrivati ieri mattina in città, infatti, i circensi si sono parcheggiati nei pressi dello stadio senza la possibilità di avere acqua ed elettricità e con gli animali a seguito rimasti chiusi per tutto il giorno nei camion. Dopo una protesta al comune, solo in serata Giodi Bellucci, titolare del circo, è stato ricevuto dal sindaco e si è trovata una soluzione intorno alle 19. Fare un'opposizione vera e intransigente, questo è l'obiettivo del gruppo dell'Italia dei Valori in Consiglio regionale. Così l'IDV in una conferenza, presenti 3 consiglieri eletti, De Masi, Giordano e Tallarico, il coordinatore regionale Messina e Pippo Callipo, candidato alla presidenza della regione. È stato sottolineato come l'aver raggiunto il 10% dei consensi alle regionali sia stato un ottimo risultato. Non sono mancate poi le critiche ai primi passi mossi dal governatore Scopelliti, come per la nomina dei sottosegretari. È stata inaugurata nella Galleria del San Giovanni di Catanzaro la decennale collettiva della scuola di pittura dell'Associazione Culturale d'Arte La Mimosa. I quadri in mostra sono stati realizzati dalle studentesse adulte seguite dalla pittrice Ornella Cicuto e dai piccoli pittori seguiti dall'insegnante Carmen Abatino. Le opere esposte, di ottima fattura, sono il frutto dell'impegno, della voglia di imparare e dell'interesse per l'arte. La mostra rimarrà aperta fino a mercoledì 28 aprile. La Sila Sound Family, un gruppo emergente nel mondo del rap, autore del jingle realizzato per l'ultima campagna elettorale di Fausto Orsomarso alle regionali, ha organizzato per stasera a Commenda di Rende un concerto live di uno dei più noti rapper italiani, Alessandro Gomiero, alias Mistaman. Si tratta di un evento per gli amanti dell'hip hop. Nel suo primo concerto in Calabria, Mistaman sarà affiancato da DJ Sciocca e Frank Siciliano. L'appuntamento è al Blue Moon di Commenda alle 22.